Rafforzamento della sorveglianza sull'area marciana e sul ghetto degli ebrei a Venezia. Ripiomba la tensione calata sulla città dopo l'11 settembre del 2001. Un attentato in laguna avrebbe una risonanza mediatica mondiale e potrebbe essere una grande attrazione per qualsiasi aspirante terrorista in cerca di gloria. Ed è in questo clima che si inserisce la polemica innescata dal sindacato di polizia UGL. Al Marco Polo, dice l'organizzazione, non sarebbe poi così difficile seminare il panico. Manca la cosiddetta squadra laser, un apparato di poliziotti altamente addestrato per scovare terroristi nei voli a rischio. E mentre Massimo Cacciari invita a migliorare l'accoglienza agli stranieri per sottrarre terreno favorevole ai terroristi, a Padova il sindaco Bitonci va nella direzione contraria e dichiara guerra alle moschee della città. Dovranno obbedire, ha detto, a norme di sicurezza simili a quelle per i locali di pubblico spettacolo, con vie di fuga, parcheggi, e questo significa che i musulmani non potranno più riunirsi in capannoni, condomini e nell'ex officina all'Arcella, che ha provocato finora 600 firme dei residenti per il traffico bloccato. E c'è una novità: anche Treviso, pur essendo una città poco conosciuta, ha deciso di aumentare i controlli su stazioni ferroviarie, bus, aeroporto, ospedali e luoghi di culto. Insomma, saranno trasferite risorse per combattere il crimine sul fronte del terrorismo.